Sì Grazie a me, grazie Occhio 10 5, 4, 3, 2, 1, vai! Sinistra 5, destra 3 Sinistra 3 Destra 3 Sinistra 4 Destra 5 Sinistra 6 Abrai 10 E un mai bensito Destra 3 Sinistra 4 Abrai 10 Abrai 10 Abrai 10 Sinistra 3 Abrai 10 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 destra 5 vediamo qui destra 3 destra 3 destra 3 destra 3 destra 5 destra 4 sinistra 4 o apre prend' il pertine a battello destra 4 sinistra 4 stot sto dentro destra 4 as者 destra 4 destra 4 destra 3 destra 3 best, destra, sinistra, sinistra 3, in reda, destra 4, in reda, sinistra, 3, in reda, in destra 4, in reda, due tempi, sinistra, 3, sinistra, 3, destra, 4, piedi, centro, destra 4, piedi dentro piedi dentro sinistra, destra 3 sinistra 5 sinistra 4 sinistra 5, apri e confatta arrel, sinistra 3 sinistra 3, occhio, occhio, occhio sinistra 3, destra 4 destra 5, scoando sustra 3 destra 3, zwar nesto destra 3 zwar nesto destra 5, cento destra 4 destra 4 destra 4 destra 4 destra 4 destra 4 dentro a sinistra dentro a sinistra destra 3 destra 3 sinistra 5 destra 4 ottio cinquanta sinistra 5 dosso doppio destra 4 diventa 3 arrae sinistra 3 destra 4 ottio salta cinquanta destra 5 sinistra 3 destra 4 destra sinistra 5 cinquanta destra sinistra 3 destra sinistra 3 destra 3 unca lunga destra 3 unca lunga S-3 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 S-5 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 S-4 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 S-3 S-3 S-4 S-2 S-3 S-4 S-4 S-3 S-4 S-3 S-3 S-4 S-4 Sinistra 4 Sinistra 4 Sinistra 4 Stai sinistra Destra se trai lunga Destra trai lunga Conte 50 Destra prezanta Prezanta Destra 4 Destra 4 Destra 4 Destra 4 Sinistra 4 un occhio Conte acqua Destra 5 Destra 3 Attenzione chicane Entra sinistra Scicane Entra sinistra Destra 3 lunga 2 tempi L'uscita Destra 3 lunga 2 tempi E sinistra 3 Destra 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 3 Grazie a tutti Destra 5 Sinistra 4 Arraile diventa 3 Sinistra 4 Arraile diventa 3 Sinistra 3 Destra 5 Cinvata Sinistra 5 Destra 5 Altra stella Destra 4 Sinistra 4 Destra 4 Cinvata Sinistra 4 Destra 4 Destra 3 Arraile diventa 3 Sinistra 4 Sinistra 4 All'altra Destra 2 All'altra Destra 2 Arraile diventa 3 Sinistra 3 Destra-sinistra 5 Sinistra 3 Destra 4 Arraile diventa 50 Destra 3 Destra 3 Sinistra 4 Destra 3 Destra 3 Sinistra 3 Sinistra 4 Destra 3 Arraile diventa 50 Destra 3 Sinistra 3 Sinistra 4 Scicare Destra 3 Arraile diventa 50 Occhio in gira Sinistra 2 Occhio in gira Sì Destra 2 Sporco Destra 2 Sporco Destra 3 Autotipo Sinistra 3 Sinistra 3 Sinistra 4 Sinistra 3 Cinvata Sinistra destra 3 Sinistra destra 3 ascicare Sinistra 3 Unnet' Unnet' abili Dove Scecate Caracchips Secate Scecate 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 Sinistra 3 Be大家 Scecate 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 Tornante a 50, destra a 4, per rotopalle al minimo, per rotopalle, tornante a sinistra, rotopalle tornante a sinistra, vai, 30, destra a 4, tornante a destra, tornante a destra, tornante a destra e più in tempo, sinistra a 5, ha apposto il condemno, destra a 3, prembo, sinistra 3, destra a 5, sinistra a 5, sinistra a 5,真istra a 5, destra a 5, destra a 5, monocliornoacle, ieri domestico, destinato a destani, suonata a vederti 40 allo lì vi tornate a sinistra un po' allo lì vi tornate a sinistra un po' lì destra 5 fine troppo la monta è l'abbiamo chiamata